Per un buon Natale, digita 1. Per un buon anche a te e famiglia, digita 2. Per ricevere un conteggio dei belin detti durante il 2020, digita 3. Per un buone feste un belino, digita 4. Per seguire il Mugugno Genovese e Federica Sassaroli, digita mi piace. Altrimenti, riaggancia sto 2020 e auguri per il 2021. Buone feste Liguria!